la Magna Grecia nel Sud Italia. Ciò che oggi chiamiamo Sud Italia, molti secoli prima della nascita di Cristo, era Magna Grecia. Dall'VIII secolo a.C. in poi, il Sud Italia fu interessato da una massiccia colonizzazione greca causata da gravi contrasti di classe, dalle guerre tra città greche e dall'aumento della popolazione che fece crescere il fabbisogno di terre e materie prime. Sorsero circa 150 polis nel Mediterraneo, un terzo delle quali in Sicilia e nel Sud Italia. Il flusso migratorio era organizzato dalle singole città greche che finanziavano il viaggio verso il luogo prescelto su indicazione dell'oracolo di Delfi, mettendo a disposizione le navi, i tecnici e tutti i mezzi necessari. Sbarcati nel luogo prescelto, l'aristocratico che dirigeva la missione provvedeva a distribuire in parti uguali la terra ai coloni e a fondare i santuari, divenendo il vero fondatore della nuova polis che, dopo la sua morte, gli tributava gli onori dovuti agli eroi. Le colonie intrattenevano importanti rapporti con la madrepatria, soprattutto a livello commerciale e culturale, parlavano la stessa lingua, avevano le stesse tradizioni e coltivavano la memoria di un passato comune. Per il resto erano completamente comunità autonome e indipendenti che potevano fondare a loro volta colonie. Non mancarono gli scontri con le popolazioni italiche. Ausoni, Enotri, Itali, Siculi, Lucani, Messapi e gli Apici, che vivevano di pastorizia e di agricoltura. Le prime colonie greche furono Pitecusa, l'odierna Ischia e Cuma in Campania, fondate tra il 775 e il 760 a.C. dagli abitanti di Calcide e di Eretria, le due più importanti città dell'Eubea. A Calcide si devono negli anni seguenti la fondazione di Zangle, chiamata poi Messina, di Reggio, di Nasso, di Leontini e Catania nella Sicilia orientale. I Corindi fondarono Selinunte e Siracusa nel 773 a.C., quest'ultima destinata a diventare qualche secolo dopo la più fioriente città del mondo greco. Cretesi e Rodii diedero vita nella Sicilia meridionale a Gela nel 688 a.C., la quale fondò a sua volta nel 580 a.C. Agrigento. Gli Achei fondarono sul versante ionico Sibari, Metaponto e Crotone tra il 720 e il 710 a.C., mentre Taranto nel 706 a.C. fu l'unica colonia fondata da immigrati spartani. Queste prime comunità, a loro volta, fondarono ulteriori colonie. Ad esempio, i Regini fondarono Pixus in Campania, l'attuale Policastro Bussentino. I Sibariti rivitalizzarono il centro indigeno di Laos in Calabria e fondarono Poseidonia, l'attuale Pestum in Campania. I Cumani fondarono Partenope, l'attuale Napoli, mentre i Siracusani crearono moltissime colonie su tutta la città di Ancona. Le conseguenze di questa immigrazione greca nel sud Italia furono notevoli. La colonizzazione diede grande impulso alla produzione artigianale, agli scambi commerciali, alla navigazione, all'utilizzo della moneta. Venne esportato in tutto il Mediterraneo il modello di cittadinanza elaborato dalle polis greche, basato sull'autogoverno e su comunità di uguali, che favorì ovunque un grande rigoglio culturale in campo letterario, economico, artistico e filosofico. Basti pensare che quando nelle colonie greche del sud Italia vivevano i filosofi e fioriva la civiltà, nel nord Italia e nel resto d'Europa si viveva ancora come uomini primitivi. Le città della Magna Grecia raggiunsero un tale splendore e una grande importanza in Grecia, soprattutto presso gli intellettuali. Qui nacquero filosofi come Parmenide e Zenone di Elea nel Cilento, Gorgia ed Empedocle in Sicilia, gli storici Ippi, Glauco e Lico, poeti come Teocrito a Siracusa, Sesicoro, Ibico, Senocrito, Nosside, Alessi e Leonida, il matematico Archimede di Siracusa, medici come Timoteo e Alcmeone. Visitarono la Magna Grecia, fra gli altri, Eschilo, Erodoto, Senofane e Platone, mentre Pitagora si trasferì definitivamente a Crotone, fondando la sua famosa scuola. Le lotte tra le città e la pressione delle popolazioni italiche portarono al crollo della Magna Grecia, che,
con l'arrivo delle legioni romane intorno al 290 a.C., ne sancì il passaggio definitivo sotto la protezione e il dominio di Roma.